la cosa che mi piace è di sentire qui come una specie di brivido. Sono venuto da Parigi a Milano proprio all'inizio degli anni 50. Avevo fatto una parte dei miei studi universitari a Pisa e dunque ero totalmente, diciamo, italianizzato di cultura. Devo dire che ho avuto la fortuna di lasciare l'Università di Parigi alla fine degli anni 40 per venire a Pisa. Questo ricordo universitario ha avuto la sua proiezione nella mia carriera di storico dell'arte e di critico d'arte qualche anno dopo proprio a Milano. E dunque ho vissuto un grande momento a Milano, quello degli anni 50, quando soprattutto, e scusatemi, parlo e faccio un discorso, diciamo, di categoria, parlo del mio mestiere, la situazione artistica all'epoca in Europa occidentale era dominata proprio dalla grande guerra dei mercati fra Parigi e New York. La Parigi dell'epoca viveva con l'illusione di poter mantenere la precedenza e l'egemonia che aveva avuto prima della guerra e voleva negare l'irresistibile ascensione di New York. Come lo sapete, questo è finito nel 60 con la vittoria di New York e Milano, questa Milano dinamica, viva, ricostruita, ha capito all'epoca che Parigi, essendo paralizzata nella sua guerra contro New York, non lasciava passare tante possibilità di mostre, di scoperte, di convegni e Milano è stato un po' come la valvola di sicurezza della Parigi proprio, diciamo, paralizzati in questa guerra suicidaria. E ho vissuto alla fine degli anni 50 in un momento veramente dove si è aperta la seconda fase, se posso dire, del collezionista moderno a Milano, con proprio gente come Yves Klein, come Armand, César, Tinguely, Rotella. E mi ricordo dunque bene di questo grande momento dove le gallerie principali erano veramente tenute da grandi personaggi. Vi ho citato Guido Lenocci, ma c'era anche Carlo Cardazzo, era il grande momento dello spazialismo di Fontana e subito dopo Arturo Schwarz. Dunque questo, il mio primo ricordo è dunque un ricordo di grande vitalità culturale. La cosa che mi piace è di risentire qui un dinamismo vitale. Ho vissuto altri grandi momenti, diciamo, della vita milanese, il 68, il dopo 68, diciamo, il passaggio del design radicale al design postmoderno, la nascita proprio anche del stilismo di moda all'italiana. Dunque sono dei momenti bellissimi, devo molto a Milano. Mi fa bene di vedere per esempio che nel centro di Milano le botteghe strettamente milanese, anche i ristoranti, insomma, sono totalmente cancellate per le boutique e questo è per anche le boutique di design e di moda. Questo diventa un'omologazione triste. Vorrei che questa città, essendo veramente proprio milanese e attiva, diventi un modello per l'Europa.